Trevi XF4800 Rave è un potentissimo sistema audio della linea X-Fest, composto da due grandi altoparlanti e una console mix da DJ, ideale per l'intrattenimento musicale a 360 gradi anche per le orecchie più esigenti. Rave 4800 è composto totalmente in legno, ha un sistema 4V e Bass Reflex con due subwoofer da 12 pollici e due speaker da un pollice e mezzo con illuminazione disco light LED, per una potenza totale di 600 Watt. La console DJ Dual System, con tastiera illuminata e display LED, gestisce due canali separati, permettendo così la riproduzione dalle fonti separate tramite USB, SD card, Auxin o Bluetooth e il mixaggio dei tuoi brani preferiti. Inoltre è possibile regolare manualmente 4 frequenze dell'equalizzazione audio ed ottenere sempre il suono migliore per ogni brano che si sta ascoltando. Pratiche ruote per un facile trasporto, telecomando completo di tutte le funzioni, lettore MP3 e due ingressi microfonici completano la dotazione dell'XFest di Trevi. Grazie a tutti!